Buongiorno a tutti amici di Angolo Nerazzurro, bentornati sul canale. Naturalmente anche oggi parliamo di calciomercato, i nomi sono quelli di Calaili, di Cialobà, sui quali c'è comunque concorrenza, e c'è un'idea Nicolò Pisilli. Andremo quindi a vedere quelle che sono le ultime, cosa scrivono a proposito i quotidiani in edicola oggi e quelle che possono essere anche le alternative. Prima di iniziare faccio una precisazione sul video di ieri dove abbiamo parlato dell'aspetto economico, dell'aspetto patrimoniale relativo all'Inter e dove qualcuno magari ha ipotizzato che quindi l'Inter deve prima cedere per acquistare o comunque deve andare alla ricerca di parametri zero. Ecco, non è esattamente così, quella era una situazione che l'Inter viveva qualche anno fa, quando con Zhang c'era un grave problema di liquidità, quindi l'Inter non aveva possibilità di investire senza cedere o comunque doveva andare alla ricerca di parametri zero. Oggi l'Inter ha la possibilità di fare degli acquisti, il punto è che per migliorare la situazione economica, per una situazione economica che sta migliorando negli ultimi anni, ma non è ancora di una stabilità assoluta, parliamo del patrimonio netto, vanno valutati bene i rischi su ogni investimento. Questo significa che i 50 milioni, o meglio i 45 più 5 per palestra c'erano perché probabilmente avevano valutato che in quel caso i rischi erano bassi, perché il calciatore conosceva già il campionato, conosceva già il ruolo del quinto, aveva caratteristiche che si sposavano perfettamente con l'idea di Kivu e non per ultimo era una richiesta dell'allenatore che poteva essere presa un po' come una garanzia. Magari per quanto riguarda un altro calciatore, che sia per esempio Calaili o qualsiasi altra alternativa, potrebbero valutare che i rischi sono maggiori e quindi bisogna contenere l'investimento. E in questo senso qui, proprio alla ricerca del miglioramento dei conti dell'Inter, alla ricerca di un patrimonio netto sempre più attivo. Quindi, insomma, è questa la direzione che sta prendendo l'Inter, dal mio punto di vista, naturalmente. Passiamo anche a quelli che invece sono gli articoli, i temi di giornata. Partiamo dalla Gazzetta dello Sport. Naturalmente vi ricordo anche un bel like al video e l'iscrizione al canale per supportare con due semplicissimi click. Iniziamo con la Gazzetta che titola Sfreccia Calaili, l'Inter a destra va sull'israeliano, ora è il favorito. Sfumato palestra, i nerazzurri cercano il colpo e provano a inserirsi perché il Napoli non chiude. Ecco, poi dopo ci arriviamo sugli altri nomi di giornata. L'Inter sembra aver identificato in Calaili l'alternativa a Palestra. In realtà possiamo parlare di un vero e proprio piano B, perché non è solo un'alternativa, è comunque una seconda scelta, su questo ci sono pochi dubbi. È un calciatore però che secondo me può sposarsi bene col contesto tattico dell'Inter, perché comunque ha delle caratteristiche, spinta offensiva, ma ha già fatto quel processo di adattamento a tutta fascia, ha dei buoni numeri anche in fase difensiva. Naturalmente, come dicevamo sabato, dove abbiamo fatto un'analisi approfondita del calciatore, per chi volesse naturalmente la trovate sul canale, è un calciatore che va comunque integrato in un contesto tattico diverso, in un campionato diverso. Perché Talaidi può essere un'ottima opzione, perché il costo è limitato, l'Union Saint-Gilloise chiede 25 milioni e quindi andrebbe pienamente nella direzione in cui va l'Inter quando va a puntare degli acquisti, 25 milioni, 2 milioni e mezzo per l'ingaggio. Il Napoli ha già un accordo col calciatore per 1 milione e mezzo netti all'anno. L'Inter può tranquillamente però scavalcare il Napoli perché la società azzurra ha offerto 15 milioni all'Union Saint-Gilloise. Se l'Inter va a fare una proposta al club belga e al calciatore, magari, ecco, ipotizzo, proponendogli un ingaggio da 2 milioni all'anno e proponendo 25 milioni che chiede all'Union Saint-Gilloise o magari 20 più bonus, può appunto sorpassare il Napoli nella corsa all'esterno israeliano. Il punto è che, secondo me, anche qui c'è un tempismo che può farla da padrone, perché il Napoli si è mosso da tempo sul calciatore, il Napoli ha già l'accordo col calciatore e deve trovare quello con l'Union Saint-Gilloise, quindi se l'idea è quella di prendere Calaili, bisognerebbe accelerare per chiudere l'operazione. Poi è chiaro, per il discorso che facevamo prima, non possiamo immaginare che l'Inter vada a prendere il quinto, due difensori, il centrocampista, senza fare prima delle uscite. Però il quinto in questo momento è un ruolo praticamente scoperto perché abbiamo Luis Enrique Diouf, ma nessuno dei due viene considerato il titolare. Se in Calaili hanno visto delle caratteristiche che si sposano bene con l'idea tattica di Kivu, come io ho appena ipotizzato, è giusto che
provino subito l'accelerata per non rischiare di rimanere nuovamente, per così dire, fregati anche su questo obiettivo. Ci arriva il Napoli, bisogna trovare un'altra alternativa, praticamente si riparte nuovamente nella ricerca. Non escludo che in casa Inter abbiano già parlato di alternative, però ecco, vedendo anche i vari nomi che circolano, Palestra, Calaili, poi c'è il nome di Dodò, più un interesse che altro, Caiode, sono Ndoye, sono tutti nomi differenti tra di loro, non sono tutti nomi magari con le stesse caratteristiche, quindi dici ok, cercano quelle caratteristiche e stanno andando a cercare quei nomi che corrispondono alle caratteristiche cercate. Sono anche dei calciatori diversi tra di loro e quindi ecco, magari salta Calaili, poi bisogna riprendere nuovamente la ricerca e si rischia di cambiare nuovamente le caratteristiche. Quindi se quello è il profilo identificato, secondo me sarebbe una buona idea provare ad accelerare su quel colpo, quantomeno ecco, per mettere a posto la fascia destra. Proseguiamo con gli altri articoli di giornata, si passa anche al nome del difensore. Il Corriere dello Sport in prima pagina scrive almeno Chalobah. Ausilio forte sul Chelsea ma c'è l'ombra del Como. Inter altro rischio soffiato Nico Pazza, adesso Fabregas prova a inserirsi anche per l'inglese. Il club londinese chiede praticamente 30 milioni più 5 di bonus. Leggiamo anche all'interno del Corriere dello Sport brivido Chalobah. Nerazzurri davanti ma c'è il Como anche sul centrale. Si profila una nuova sfida con i Lariani, stavolta l'Inter risulta in vantaggio, il Chelsea chiede 35, sul Lago sono 7 sotto, bisogna lavorarci. Su Chalobah scrive anche Tutto Sport e leggiamo Chalobah e Calaili accelerata dell'Inter. Sempre più fredda la trattativa a Solì, il club nerazzurro ha dei dubbi, mentre l'Udinese tiene la barra dritta sul prezzo. Marotta e Ausilio sfidano il Como per il difensore centrale e il Napoli per l'esterno destro. Abbiamo appena parlato ovviamente di Calaili, anche su Chalobah, che sarebbe ecco l'obiettivo identificato dalla dirigenza dell'Inter per la difesa, c'è una concorrenza e oserei dire concorrenza anche pericolosa, perché il Como sappiamo, abbiamo visto nell'affare Nico Paz quanta disponibilità abbia, poi lasciamo perdere il discorso relativo al fair play finanziario che il prossimo anno dovranno comunque far quadrare i conti in quel senso, però il Como ha la possibilità di accontentare il Chelsea. Perché l'Inter ha messo in stand-by Solì, sta puntando su Chalobah. Si legge perché praticamente hanno dei dubbi. In realtà anche qui mi viene un po' in una perplessità. Possibile che i dubbi su Solì siano nati soltanto dopo aver avuto un contatto con l'entourage del calciatore, aver, almeno da quanto si legge, un'intesa di massima per il contratto e aver fatto anche una prima offerta all'Udinese. Poi magari possono essere i dubbi legati al prezzo richiesto dalla squadra friulana, quindi in quel caso torniamo al discorso iniziale, quello che si vanno a valutare dei rischi, probabilmente hanno valutato che 28-30 milioni richiesti dall'Udinese, qualcuno ipotizza anche 25 più bonus, possano essere troppi. Però diciamo ecco, a me non dà tutta questa sensazione di rischio l'affare Solì. Il punto è però che tipo di difensore vogliono andare a prendere. Perché Chalobah sicuramente è un difensore che può adattarsi meglio al centro della difesa e magari più da letture difensive, Solé è più da impeto, magari ecco Chalobah ha rapidità, ma ha forza fisica nei duelli, ha un po' più di lettura tattica rispetto a Solé. Solé è più da terzo di difesa, quindi magari più da progressione, da conduzione palla al piede, da ecco, aggressività anche nel duello, non è propriamente un centrale, quindi bisogna capire anche quale sarà la scelta che non è sbagliata scegliere un calciatore che può agire meglio al centro della difesa piuttosto che da terzo, come si suol dire da braccetto, viste le caratteristiche che ci sono attualmente all'Inter, non è una cattiva idea. Il punto è che su Chalobah il prezzo è comunque alto, si parla di 35 milioni e quindi insomma c'è da capire se l'Inter vuole spingersi a tanto oppure se è subordinato ad altre cessioni, perché non sarebbe da escludere. Andiamo anche a fare un paragone, proprio dal punto di vista statistico, tra Chalobah e Solé e vediamo che sono due calciatori completamente diversi dal mio punto di vista. Solé spicca per passaggi progressivi, conduzioni, perché appunto è un terzo di difesa, quindi anche ad Udine, per quanto giochi sul centro-sinistra, ma si spinge in avanti, cerca appunto ecco, di giocare palla, di portare il pallone. Infatti vediamo sulle conduzioni ha ottimi numeri, ottimi percentili. Per quanto riguarda invece Chalobah è più da duelli difensivi, infatti vediamo la percentuale dei duelli difensivi vinti sono nettamente superiori rispetto a Solé, per palloni recuperati sono simili,
meglio in passaggi alla percentuale dei passaggi in avanti, Chalobah. Come detto, io vedo Chalobah più da centrale di difesa, Solé più da terzo, dipende l'Inter cosa vuole andare a cercare e soprattutto qual è l'investimento che sarebbe pronto a fare. Io non escludo neanche un altro nome che secondo me non è mai uscito completamente dai radar dei dirigenti interisti ed è quello di Gianluca Mancini, che in realtà è ancora diverso rispetto a Chalobah. Che Mancini, ricordiamo, va in scadenza nel 2027, quindi secondo me l'Inter è vigile su quel nome per provare un'offensiva nel caso in cui Mancini non trovi un accordo con la Roma. In quel caso prenderemo un calciatore più da marcatura, un po' più lento, ecco, più possiamo dire meno europeo nello stile, però più simile a quello che dava Acerbi probabilmente. Poi anche lui non è proprio un centrale tipico della difesa a 3, però potrebbe fare quel ruolo. E non è secondario che poi in quel caso è italiano e vediamo quanto peso viene dato molto, molto spesso all'italianità dei calciatori, quindi alla nazionalità dei calciatori, si cerca sempre di tenere una base di italiani e quindi secondo me per questi motivi Mancini non è mai uscito completamente dai radar. Occhio anche a quella che potrebbe essere un'altra idea della società nerazzurra, magari di prendere Chalobah da centrale di difesa e visto che per Mancini bisogna attendere quindi gli sviluppi con la Roma e potrebbe anche essere un po' un'occasione perché chiaramente se va in scadenza tra 12 mesi e non c'è accordo il prezzo tenderà a diminuire, magari si aspetta anche di far passare qualche settimana, si aspetta l'uscita di qualche calciatore, in primis Pavard, per provare poi a prendere magari Mancini e quindi completare la difesa con Chalobah e Mancini. È questo l'obiettivo? Direi che se dovesse riuscire questa soluzione poi non sarebbe certo una cattiva difesa quella dell'Inter, però come detto deve essere subordinato a delle uscite per liberare spazio a bilancio, perché comunque c'è un Pavard che pesa per 13 milioni all'anno, quindi insomma penso che sia questa la situazione in casa Inter. C'è poi un'altra situazione che viene ripresa dal Corriere dello Sport, parla del centrocampo e si legge stand by Jones, c'è un'idea Pisilli, può partire per l'offerta giusta. Si è ipotizzato per 25 milioni che Pisilli potesse lasciare la Roma, che possa lasciare la Roma per una cifra appunto intorno ai 25 milioni e per un ingaggio annuale di 2 milioni e mezzo all'anno. In realtà, secondo me, è un nome che non è semplice da andare a prendere, nel senso che comunque è un calciatore che è romano, quindi vuole rimanere nella sua squadra del cuore. Gasperini penso che lo consideri incedibile, non credo che sia così semplice da andarlo a prendere, soprattutto perché c'è uno scenario che ipotizza il Corriere dello Sport ed è la plusvalenza da fare della Roma per entro il 30 giugno, praticamente entro domani. Il punto qual è? Che secondo me a centrocampo l'Inter si muoverà soltanto dopo le cessioni, almeno quella di Frattesi, e quindi presumibilmente non riesce a chiudere l'operazione nel giro di pochi giorni. Penso che quello del centrocampista sia un ruolo che potrebbe gli obiettivi ecco, a centrocampo potrebbero arrivare magari a mercato inoltrato, perché ad oggi l'Inter ha in rosa 8 centrocampisti. E ok, Frattesi è in uscita, io penso che Frattesi sia più semplice da cedere rispetto ad Aslani e Pavard, ma mettiamo caso non ci sarà questa offerta che cerca l'Inter per Frattesi, mettiamo caso che Frattesi rimanga in squadra, l'Inter non penso che vada a prendere il nono centrocampista, penso che a quel punto Frattesi venga valutato come una delle alternative in squadra. Per quanto poi Massolen possa andare in prestito, ma sarebbero comunque 7 centrocampisti e Frattesi, anche per l'investimento fatto, per il peso che ha sul bilancio, non verrà considerato un fuori rosa praticamente, comunque se dovesse rimanere viene utilizzato nelle rotazioni. Quindi io penso che ci siano degli obiettivi che l'Inter proverà ad andare a prendere, a prescindere dalle cessioni, uno è il quinto a destra perché lì non si possono aspettare le cessioni, dopodiché si valuterà magari per il centrale di difesa se si riesce a trovare l'occasione appunto che quadri, che combaci con le esigenze economiche, con quello che l'Inter ha ipotizzato di investire sul difensore, dopodiché ci sono altri affari che saranno subordinati a delle uscite, perché anche lo stesso Pavard, io mi aspetto che alla fine esca, che possa andare quantomeno in prestito, ma ipotizziamo che dovesse rimanere in rosa, cosa fa l'Inter? Non penso che possa avere un calciatore col peso di Pavard nel bilancio, con un calciatore da 5 milioni netti all'anno fuori rosa. A quel punto sei costretto a reintegrarlo, quel tipo di calciatore.
e quindi ecco io penso che ci siano poi alcuni obiettivi che siano subordinati a delle uscite e ecco tra gli obiettivi magari il secondo difensore, il centrocampista potrebbe essere proprio ecco potrebbero essere i ruoli che potrebbero essere coperti dopo delle cessioni. Andiamo a prendere anche delle statistiche poi di Pisilli, perché poi ovviamente c'è l'altro aspetto. È il nome giusto? È un calciatore che a me piace, però è un calciatore sempre più di inserimento, che secondo me dà il meglio di sé nella metà campo avversaria. Vediamo per esempio passaggi avanti, conduzioni. In realtà per palloni recuperati non ha cattivi numeri, perché comunque è un calciatore che sta crescendo tanto nelle due fasi, però è più da inserimento, è più un invasore ecco, della metà campo avversaria e quindi comunque un calciatore più offensivo che nella rosa dell'Inter, anche vedendo queste caratteristiche, andrebbe a prendere proprio il posto di Frattesi. Poi magari può essere più completo di Frattesi, non ci sono dubbi, però secondo me le caratteristiche andrebbero a prendere proprio il posto di Frattesi. Come detto però, io mi aspetto che Pisilli sia un altro dei nomi che la Roma considera incedibile e quindi insomma rimarrà un'idea. Poi vedremo naturalmente nei prossimi giorni come si evolve il mercato dell'Inter, se ci sarà qualche accelerata che io mi aspetto comunque che ci sarà per quanto si possa tenere d'occhio il bilancio, per quanto ci possano essere dei limiti di spesa, per quanto OH3 deve sempre autorizzare degli investimenti, ma mi aspetto che uno o due calciatori arrivino nei prossimi giorni o nelle prossime settimane prima del ritiro e a prescindere dalle cessioni. Aspetto anche le vostre considerazioni nei commenti, sia sul nome di Calaili, di Cialobà, l'eventuale alternativa a Mancini, che insomma secondo me non è mai uscito dai radar dell'Inter, quest'idea Pisilli. Insomma, come dico sempre, su tutto ciò che riguarda il mondo nerazzurro confrontiamoci nella sezione apposita e come sempre io vi lascio con un gran bel Forza Inter.